Memoria. Laura, sei tu? Vai. Laura, sei tu. Vai. Ma senza volume? È una prova di memoria, Susanna, dai. Laura, sei tu. Via. Lì ho capito che l'amore della Bibbia e di Hollywood non può esistere, non c'è. Non c'è da nessuna parte un amore così. Avresti potuto raccontarmi qualcosa di te e della tua vita. Che non fosse quello che avevo già davanti agli occhi. Per esempio, raccontarmi di lui. Che era il tuo unico vero amore. Che regista, a una settimana dico dal debutto, non si faccia vedere in una delle prove che io ritenevo più importanti, Susanna. Io ritengo che sia un'offesa, ma per entrambi, io dico anche per te. Sempre gli stessi gesti, quasi sempre gli stessi. Poche parole, sempre meno. Nessuna aspettativa, nessun ricordo da coltivare. L'eterno ritorno dell'identico. Capisco, Susanna, che il teatro è morto. Però i morti potrebbero anche essere puntuali ogni tanto. Chiaro? Allora, o Luca è veramente pisellino e allora Laura è sadica a ricordarglielo tutti i giorni. Susanna, per me la prova finisce qui. Buona giornata. No. Renato, senti. E quindi... quando hai lasciato tuo marito? 2 anni dopo. Ah. Life is a mystery. Qua si fa prosa, Susanna. Prosa, parola, corpo, gesto. Sì, pisellino. Questi slavi. Perché tutto questo doveva portare a quell'auto dove io e te in un parcheggio davanti alle case popolari verso le 2 di notte ed era aprile. Io e te. Abbiamo fatto l'amore. Oh! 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 No, il vegano no. Basta. No, vegano, basta. Non è il fatto del vegano. Butta via. Buttiamo via tutti no. Odiare ancora. Ma cosa cazzo vogliamo odiare ancora? Perché il teatro è utopia. Però ci sono delle bugie che sono così belle, così poetiche. Ci sono bugie che sono carezze a tradimento, sì. Ma sono pur sempre carezze. Lo vedi che non sei mai contenta? Ti devo fare una proposta. Susanna, memoria, ti prego. Secondo me la prova fatta così non sta servendo a niente. Trasandata e spenta. Sciatta. Trovati un'attrice come certo piace a te. Una di quelle che vengono dagli stabili, che certo vengono col fularino, sì, e il cappello con la tesa. No! Oh. Ma vaffanculo! Ma vaffanculo! Io credo che il regalo più bello che ci fa il nostro pianeta è quando respiriamo dopo aver fatto sesso in una notte d'estate. Ce l'hai quel momento lì? Ce l'hai? Ce l'ho. È dunque questo il vuoto, quello che abbiamo dentro? Mm?